Ci siamo con un metti giù, ciao, ecco, siamo qua con degli amici d'eccezione, carissimi amici da Milano, ecco qua, ricordiamo i nomi? Carlo e Marinella. Loro, sapete, ragazzi, da casa sono mitici, tutte le volte vengono qua, ballano, saltano, fanno follie, fanno incredibili, fanno le matte ad Halloween, soprattutto sono specializzati in... Veniamo appositamente da Milano perché pensiamo che siano tra i più belli locali del lago di Garda. Allora, della Lombardia. E allora, visto che pensate così, io vi dico, è la certezza, ragazzi, questo è il locale più divertente di tutta la Lombardia. Anche perché entri in ristorante, esci discoteca. Esatto. 50 subito. Questo, dopo gli do l'aggiunta, che dopo ti do gli altri 50 che ti avevo promesso. Vai anche te con lo slogan che mi salta. Al convento ogni volta è un piacere ed è un gran divertimento. Lui è l'ultimo dei romantici, l'ultimo dei poeti, il nostro fantastico, ragazzi. Anche perché il genere di musica accontenta tutte le fasce di età, da revival al moderno, alla discoteca, al sudamericano, quindi secondo me è una cosa, è giusto questo genere musicale. Sì, dai, spicciati, stringi, ci si diverte e basta, e vai! Fantastico! Ci sono io la protagonista. È vero, perché oggi, dillo te? È protagonista perché è festa delle donne. Festa donna, quindi cosa dedichi a tutte le donne? Dedico la più bella canzone di tutti i tempi. Fammi un accenno, veloce. Veloce, dai. Je t'aime non plus, Jean Berkin, la famosa canzone sexy degli anni 70 che è stata censurata perché allora Jean Berkin e Serge Gainsbourg l'avevano praticamente, una canzone molto all'avanguardia per il momento, e la RAI allora l'aveva censurata perché era una canzone scandalo, un famoso lento, oggi farebbe ridere i polli perché... No. Vai, e poi si sentivano anche praticamente quei famosi gemiti che tu senti quando una gode, capisci? Fammi un gemito. Je t'aime non plus. Non mi venire anche adesso, però. Perfetto, bravissimi. Ciao, dopo questa canzone venite al convento, non ascoltate la canzone, ma venite al convento. Sempre un gran divertimento. Bravissimo, grande.